un'autopina 1 vai 30 destra 2 in sinistra 2 in destra 3 lascia accendo sinistro tornantone destro in destra 3 meno meno in tornante sinistro e destra 3 lascia e sinistra 3 meno meno chiude poco 20 al cartello sinistra 3 per al vuoto destra 3 subito tornante destro alla zebra e sinistra 3 meno in destra 4 lascia 20 al cartello sinistra 3 in destra 3 meno meno 3 meno meno in sinistra 4 lascia tornante sinistro apre e 10 destra 4 in sinistra 3 meno 3 meno in destra 4 2 tempi 1 2 accendo sinistro tornante destro lascia 50 al vuoto sinistra 3 torna poco torna poco in destra 4 piena 60 e a fine rail sinistra 3 lascia 30 3 lascia 30 e a fine ringhiera destra 3 3 in sinistra 3 meno meno torna poco in destra 3 torna poco in sinistra 3 apre in destra 4 stretto tra case 4 stretto tra case per al re in sinistra 3 2 tempi il secondo chiude gira torna occhio che ti butta fuori contro il muretto e destra e sinistra 2 stretta tutte e due 2 alla zebra vuoto destra 2 torna lascia acqua forse e 20 sinistra 3 lascia 40 a rail destra 3 meno lascia 3 meno lascia ripeto piega sinistra intornante destro torna poco e sinistra 4 continua a rail secondo diventa 3 meno meno 3 meno meno diventa in accenno destro intornante sinistro apre 40 alla zebra a destra 3 corta lascia 60 al muro rail sinistra 3 2 tempi il secondo chiude meno meno ricorda meno meno ricorda e alla zebra a destra 3 meno 3 meno lì alla zebra secondo tempo il secondo chiude poco in sinistra 3 meno meno due tempi il primo torna poco il secondo lascia lo 30 alla zebra a destra 3 ripeto alla zebra a destra 3 in sinistra 3 lascia allo specchio in versione destra no come stamattina pulito 20 ai rovesci accenno destro in sinistra 3 meno meno lascia in destra 4 lascia e piega sinistra fidati 80 in al muro destra 3 meno al muro destra 3 meno in tornantone sinistro accompagnano di leva forse e sinistra 4 lascia per piega destra e sinistra 50 a rail destra 4 no piena no piena 80 al muro sinistra piena tieni sinistra 200 piena e alla zebra stacca l'accenno destro subito sinistro intornante destro stacca all'accenno destro e sinistro intornante destro e 150 pieni all'albero rail sinistra piena 80 e al muro destra 5 meno 40 destra 5 meno 40 e sinistra 6 50 accenno destro staccalo sinistra 2 brutta brutta che torna 2 brutta brutta che torna e 20 destra 3 sale 50 alla alla zebra sinistra 3 meno meno torna lascia alla casa sinistra e destra stretto case al muro destra 3 per rail sinistra 3 destra 3 per rail sinistra 3 meno meno in destra 2 meno meno tra case lascia apre destra 4 lunga continua dopo cartello in sinistra 3 meno meno 2 tempi secondo lascialo al muro destra 3 apre lascia 80 al cartello sinistra 2 torna al vuoto occhio che quella brutta 2 torna al vuoto destra 4 2 tempi lascia 40 tornante sinistro qui ascoltami 80 alla zevra destra 2 torna lascia 40 al vuoto attenzione destra 3 meno 3 meno umido forse in sinistra 4 scende brutto 30 e destra 3 30 al vuoto destra 3 meno meno 50 vista destra destra 3 chiude 2 alla casa in sinistra 2 2 tempi il secondo chiude butta fuori chiude butta fuori e destra 3 20 tornante destro 10 10 sinistra 3 meno meno al vuoto tornante sinistro destra e 3 meno meno butta fuori 3 meno meno butta fuori in sinistra 4 2 tempi per al cemento accendo destro in sinistra meno meno 3 3 meno meno corta accendo destro 40 vista tornante destro al vuoto piega sinistra in destra 4 apro 80 alle case destra e sinistra 2 molto stretta e passa dopo il bianco tornante sinistro cos'è che ti segna lì Ale no no vai vai ok al tetto sinistra 3 2 tempi in 80 destri al vuoto tornante destro e 60 sinistri accendo destro 30 al vuoto attenzione destra 3 meno meno 3 meno meno 2 tempi diventa tornante sinistro sinistra 4 lunga per 60 alpino sinistra 3 meno meno diventa tornante destro 3 meno meno diventa tornante destro e 60 destri stacca al vuoto destra 3 meno meno in sinistra 3 meno meno lascia 30 30 rail destra 3 chiude 2 lascia 50 destra e sinistra 3 meno attenzione al muro jersey sinistra 2 meno meno torna sinistra 2 meno meno torna 30 tornante sinistro alla baracca destra 2 gira torna 20 tornante destro leva e sinistra 3 meno 3 meno a rail destra 3 lascia 80 al muro rail destra 3 meno lascia 80 e al muro tornante sinistro stacca bene e destra 4 al vuoto legna diventa 2 gira 2 gira scende e sinistra 4 40 al rail destra 3 meno 3 meno in sinistra 2 gira sporco apre destra 4 sul fine 1 2 2 2 2 2 3